Io sono Lice di Davano, sono qua già 7 anni e per me il mondo verde, perché sono verde è molto importante. La scelta di Davano è stata perché il mio sogno è grande. Vorrei vivere in un mondo dove le persone amano tantissimo il proprio pianeta e fanno tutto il possibile per renderlo più pulito, più felice e più sano. Grazie.